e vai avanti fino alla discesa e vai avanti fino alla discesa e vai avanti fino alla discesa vai vai nella foresta e vai avanti fino alla discesa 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 la taglia tu quello che trova in mezzo taglia ma che cazzo fate gli agricoltori i fioristi fate stai lontano tu no no perché ti conosco per quello che c'è pregiudizio non ti conoscessi ecco fai andare avanti lui che almeno davanti non ce n'è guarda guarda fai andare avanti che è meglio e stai alla larga perché il te taglia via ok sembra di eh di o no e